per realizzare una ghirlanda da zero abbiamo bisogno di una base potete quindi fare come me prendendo dei rami di olivo che siano freschi che quindi si piegano facilmente e creare così un cerchio altrimenti potete comprare una base di rami già fatta adesso con un acrilico color oro coloriamo i rami senza essere troppo precisi diamo così un colore di base ora con un colore acrilico bianco spennelliamo la superficie dei rami sempre senza aggiungere acqua il bianco andrà applicato con meno cura dell'oro perché l'effetto che vogliamo ottenere è decappato proteggiamo poi il piano di lavoro con della carta perché useremo dei glitter in polvere quindi con la colla vinilica ricopriamo i rami e quando è ancora fresca spolverizziamo il tutto con i glitter una volta asciutta la colla sarà del tutto trasparente prendiamo poi una scritta ad auguri in cartoncino o di legno e facciamo la stessa operazione con la colla e glitter lasciamo quindi asciugare intanto possiamo quindi iniziare a decorare la ghirlanda partendo da un nastro da pacchi bianco perlato naturalmente potete usare il colore che preferite usiamo poi un nastro brillante e largo lo fermiamo ogni tanto con una punta di colla a caldo lascio sporgere ogni tanto il nastro verso l'esterno per dare volume prepariamo dei fiocchi con un altro nastro brillante e li applichiamo sulla ghirlanda a a a Grazie a tutti Qualche rametto glitterato che sporge è sempre gradito Ora le pigne Queste sono state pitturate d'argento Le applichiamo negli spazi vuoti Ho preso anche dei campanellini Che quando la porta verrà aperta suoneranno L'idea di creare una ghirlanda delle feste shabby chic Ci porta naturalmente a utilizzare anche un filo di perle Tutto intorno Riprendiamo la stella La scritta realizzata in precedenza E la fissiamo alla ghirlanda Con un semplice nastro In cima, come per l'albero Occorre un elemento più grande Ed ecco un fiocco grande E uno più piccolo e pieno di luce La ghirlanda è pronta per essere appesa alla nostra porta Spero vi sia piaciuta Buone feste! Ciao! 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 Ciao!